Noi facciamoli anche noi, ma tu ci fai o ci sei? Guarda che è vicino, guarda che è vicino! No, non tirare la foto con le tue domande Mi sta andando No, non tirare la foto con le tue domande No… non tirare la foto con le tue domande E' un po' da lui anche Allora proviamo Vale Grazie